Supercars. Oxygen car meet. Oxygen car meet. Allora ringrazio Patrick per avermi invitato a questo mega evento qui alla presentazione della riapertura stagionale dell'Oxygen, una bellissima struttura qui a Carsoli, un bellissimo evento, grande Giorni qui che vedo, amico storico da 30 anni, tantissime macchine bellissime, insomma vi auguro una bellissima serata, divertitevi, mi raccomando, correte in pista non su strada, Elaborare festeggia 30 anni e io brindo insieme a voi.
Supercars.